Ciao, io sono Miriam e vi do il benvenuto in questo nuovo video. Oggi, come potete vedere dal titolo, se avete cliccato nel video, ho deciso di portare comunque una di quelle che era l'opzione del sondaggio che avevo fatto su Community. Infatti nel sondaggio aveva vinto Bookshelf Tour, che poi sono stati gli ultimi 2 video sul canale, però ho visto appunto che c'erano state anche altre persone che avevano votato i vostri consigli da quando ho aperto il canale e quindi ho deciso, perché no, magari può essere un'ottima idea portarlo comunque, perché condividere è sempre piacevole, condividere le letture, perché poi tramite la condivisione si innescano altre condivisioni e quindi si crea un circolo virtuoso, ecco, di consigli di lettura. In realtà ho racchiuso dei consigli di lettura che non riguardano solo quelli che ho ricevuto su YouTube, ma anche quelli che ho ricevuto su Instagram, perché più o meno diciamo che le due cose sono nate non proprio in contemporanea. Ho aperto prima la pagina Instagram in cui mi sono messa a parlare di libri, verso novembre forse, mi sa infatti che quest'anno la mia pagina fa 1 anno, e poi dopo, successivamente verso marzo, ho aperto YouTube. Però ho deciso di raggruppare tutti i consigli in un unico video. Prima di iniziare però con i consigli che leggerò da Goodreads, è un'applicazione fatta apposta per inserire le letture del momento, le letture che si sono concluse e le letture che si vorrebbero fare. C'è proprio Want to Read, una sezione, che è una sorta, se vogliamo, di wishlist, ecco. Io la utilizzo come wishlist perché ci metto tutti i libri che non possiedo fisicamente. Su Goodreads io non riesco ad essere proprio costante, mi dimentico proprio di mettere le mie letture, quelle che ho concluso, magari le metto dopo mesi che ho concluso effettivamente quella lettura, però si è rivelato un valido strumento per inserirci invece la mia wishlist virtuale, perché poi mano a mano che effettivamente li compro la spunto. E prima di passare ai consigli, questa introduzione sta venendo lunghissima, vi ricordo anche che su Community ho pubblicato un piccolo sondaggio su una serie di nuovi video che vorrei iniziare a portare sul canale. Questo appuntamento nostro del lunedì vorrei lasciarlo fisso come sempre, quindi chiacchiere sempre in merito ai libri, recensioni, i miei soliti video del lunedì. In aggiunta però, sto decidendo se giovedì o venerdì, devo capire quale giorno è più comodo per me, volevo portare un'altra tipologia di video. E ho chiesto quindi la vostra opinione su Community, se potrebbe piacervi come idea. Vi volevo spiegare in breve in che cosa consistesse questa mia nuova idea, per poi appunto capire meglio e votare nel sondaggio. In realtà alcune persone già hanno votato, infatti le ringrazio appunto per essere sempre attive nella community. L'idea consiste in questo, nel portare dei video che siano un po' più estetici, passatemi il termine, un po' più rilassanti, lenti, in cui non ci sono io seduta sul divano in cui vi parlo delle mie letture, ma pensavo di farla magari in voice over, quindi con la registrazione della voce sopra, il video va un po' più estetico appunto, con delle riflessioni, delle citazioni anche di libri che mi sono piaciute, comunque legate sempre a dei libri, quindi magari riflessioni che mi sono nate in seguito ad una determinata lettura. Perché questo? Perché io per esempio ne guardo molto questi video, soprattutto delle americane. Le americane fanno questi video così, un po' dei video coccola, appunto rilassanti, lenti, in cui condividono dei loro pensieri, e in molti pensieri che io ho visto nei video mi ci sono proprio rispecchiata, e quindi ho pensato, perché non portare la stessa cosa? Perché non cimentarmi in questo nuovo esperimento creativo, chiamiamolo così, magari per condividere le mie riflessioni, che possono essere anche le riflessioni vostre. Io penso che sia sempre bello quando ci si ritrova nella riflessione di un altro, no? È il potere poi della condivisione. È anche il bello dei libri, se vogliamo, perché quando noi leggiamo noi stessi all'interno dei libri è sempre una scoperta magica, come possiamo dire. Nel momento in cui tu leggi quella determinata frase che ti riguarda da vicino, capisci che quello che stai provando, quello che stai pensando, lo hanno pensato altre persone prima di te, magari secoli prima, e l'hanno trasposto sulla carta, l'hanno reso immortale quel sentimento, quel pensiero, quello stato d'animo o quella sensazione, e dopo secoli tu lo rileggi nelle pagine e ti ci ritrovi. E nel momento in cui avviene questa magia è sempre una cosa, come posso dire, bella, proprio emozionante. E lo stesso secondo me avviene nel condividere i propri pensieri, le proprie riflessioni. Scoprire che non si è gli unici a provare una determinata cosa, a pensare una determinata cosa, aiuta molte volte anche a sentirsi meno soli, o può essere un momento di conforto in un periodo no. Quindi ho pensato di fare questa nuova cosa.
È tutto un po' così, dovrei capire come farla, portarvela sul canale, intanto però votate sul sondaggio se vi potrebbe interessare appunto una cosa del genere. E se non volete perdervelo nel momento in cui inizierò a pubblicarli, come al solito vi ricordo che potete attivare se volete la campanella in modo che poi vi arrivano le notifiche nel momento in cui esce un mio video o un sondaggio o qualsiasi altro contenuto. Dopo questo preambolo immenso, arriviamo ai vostri consigli di lettura. Allora, partiamo con i primi consigli che vedo scritti qui, che riguardano un po' la letteratura giapponese. Questi sono consigli che ho ricevuto principalmente su Instagram, perché nel momento in cui ho pubblicato una storia in cui parlavo del mio approccio un po' conflittuale con la letteratura giapponese, perché la trovo sempre un po' superficiale, passatemi il termine, su alcune tematiche. Sembra come se effettivamente si prendesse un tema anche profondo, perché poi di fatto i temi che la letteratura giapponese non sono mai superficiali, sono tematiche anche importanti, ma il modo in cui vengono trattate a me risulta molto spesso superficiale. Non so se è una questione culturale, non so se è una questione anche di esperienze di lettura che una persona si porta dietro, non lo so da cosa dipende, però questa persona ha visto la mia storia e mi ha dato dei consigli. Io l'ho apprezzata moltissimo questa cosa, che è venuto proprio da lei, mi ha chiesto quali libri avessi letto di letteratura giapponese e mi ha dato la sua opinione, dei suoi consigli per provare ad esplorarla. E quindi io ovviamente me li sono segnati. Di tutti i consigli che mi ha dato mi sono segnata quelli che mi sembravano più inerenti al mio gusto. Da una parte mi ha consigliato forse il romanzo più famoso di Murakami, credo, Norwegian Wood. Questo è abbastanza famoso, anche se io non ho ben capito di cosa tratti. L'ho segnato questo sulla fiducia perché in realtà ne parlano veramente tante persone bene. Alcuni in realtà lo descrivono come un libro un po' adolescenziale, per questo non so cosa aspettarmi, perché non riesco a capire se effettivamente anche questo, per descriverlo come adolescenziale, potrebbe rivelarsi superficiale. Altri invece ne parlano come un romanzo bellissimo, emozionante. Credo che come tematica principale ci sia la tematica del lutto, ma non vorrei sbagliare perché tra l'altro qui ho messo come versione salvata una in spagnolo, quindi non capisco niente della trama. Questo l'ho segnato appunto sulla fiducia, datemi delle opinioni se anche voi l'avete letto. Un altro invece che mi ha ispirato proprio tantissimo, dovrebbe essere un simil distopico, è L'isola dei senza memoria di Yoko Ogawa, credo si pronunci. In un tempo non precisato, su un'isola senza nome, l'intera popolazione progressivamente smette di ricordare. Come per un'inspiegabile epidemia della memoria sparisce l'idea di qualcosa, quindi sparisce la cosa stessa. Un giorno dopo l'altro l'epidemia colpisce tutto e tutti. Nottetempo un guizzo inatteso e gli uccelli è come se non esistessero più, cancellati dalla mente. Vibrano nell'aria come meteore senza senso. Che cos'erano le fotografie, i francobolli, cosa i frutti del bosco e le caramelle? Che cos'era il suono del carillon, cosa il profumo delle rose? Dimenticati, i fiori vengono gettati nel fiume per sbarazzarsi di ciò che è inutile oramai. Insomma, la trama poi va avanti, fondamentalmente c'è appunto questa epidemia che esplode e può essere quasi una distopia che forse si interroga e indaga proprio su quello che è il tema della memoria. Nel momento in cui sparisce la memoria che abbiamo di un oggetto, quell'oggetto perde di senso effettivamente, perché noi non abbiamo più percezione di cosa sia quell'oggetto e quindi come effettivamente la memoria sia fondamentale per continuare a dar vita alle cose. Io credo sia questa cosa qui, quindi questo l'ho segnato perché potrebbe rivelarsi una lettura molto interessante, fatemi sapere se ovviamente l'avete letto. Sempre in merito alla letteratura giapponese, Non lasciarmi di Shiguro. Allora, io questo lo segnai un po' di tempo fa, in realtà poi successivamente, recentemente ho ricevuto delle opinioni contrastanti, ci sono state persone che mi hanno scritto su Instagram assolutamente non lo leggere, fa schifo, nel senso che le tematiche che vengono trattate sono potenzialmente bellissime, interessantissime, quindi i presupposti ci sono tutti, però non vengono trattati bene. Quella di Shiguro viene descritta come una prosa che lascia un po' troppo al non detto, che lascia così molte tematiche che invece andavano approfondite e quindi si ricollega un po' a questa opinione che mi hanno dato, all'idea che la letteratura giapponese molto spesso affronti certe tematiche in modo superficiale. Fatemi sapere voi cosa ne pensate di Shiguro. Lui ha scritto anche Quel che resta del giorno, che se non sbaglio dovrebbe essere stato trasposto anche cinematograficamente, con
Anthony Hopkins, non vorrei dire una cavolata. Lo cercherò e se effettivamente ho detto una cosa giusta vi lascerò la locandina del film qui. Comunque appunto di Non lasciarmi si parla di questi ragazzi, la trama è distopica da quanto ho capito e tra l'altro me l'hanno anche spoilerato, quindi io non vi racconterò la trama perché ho paura di fare spoiler a mia volta. Mi hanno spoilerato quello che è il senso del romanzo, però la curiosità mi è rimasta lo stesso, quindi fatemi sapere insomma se lo avete letto. Passiamo a tutt'altro genere, letteratura americana. Qui un consiglio che ho ricevuto sotto a uno dei miei video YouTube, il libro Simbolo di una generazione, ovvero Sulla strada di Kerouac, che poi è simbolo della Beat Generation. E se riesco a ritrovarlo anche il commento ve lo lascio qui. Mi è stato consigliato in realtà come simbolo della Beat Generation un autore che ne anticipa proprio le tematiche di quello che è poi il fulcro, no? Della Beat Generation, ovvero John Fante con Chiedi alla polvere. Io sinceramente di John Fante non sapevo assolutamente nulla. E poi in realtà ho capito perché. È stato un autore che è stato lasciato un po' nel dimenticatoio e a quanto ho capito è stato riscoperto solo negli anni '80. Quindi si è fatta proprio un'opera di ritraduzione delle sue opere e quindi poi appunto questo ha permesso di conoscere anche questo autore qui che a quanto sembrerebbe anticipa un po' quelle che erano state le tematiche proprie della Beat Generation, in particolare in quello che è il rifiuto del consumismo, anche l'incapacità di adeguarsi proprio alla società circostante e quindi una sorta di conseguente anticonformismo in quelle che sono proprio le regole sociali. E John Fante in Chiedi alla polvere anticiperebbe queste tematiche qui. Fatemi sapere se lo avete letto perché poi effettivamente dopo aver ricevuto questo consiglio su Instagram ne ho viste delle recensioni positivissime su questo romanzo qui, quindi effettivamente mi era venuta proprio la curiosità di leggerlo. Qui mi sono dimenticata di depennarlo, La Valle dell'Eden, che poi mi avete visto in uno dei book haul, quindi effettivamente l'ho acquistato. Lo levo subito, perché sennò mi confondo, perché qui ci sono solo quelli che effettivamente devo comprare. Educazione di una canaglia. Allora, questo dovrebbe essere un consiglio che in realtà ho ricevuto su Instagram. Se devo essere sincera nemmeno me lo ricordo. Mi ricordo chi me lo ha dato, ma non mi ricordo perché effettivamente di cosa stessimo parlando e perché io poi l'ho trasferito nella mia lista. Vi leggo la trama per darvi un'idea. Le esperienze di Edward Bunker nelle prigioni peggiori della California, per le strade di Los Angeles e nel sottobosco di Hollywood lo hanno accreditato a scrivere alcuni dei più conturbanti ed efficaci romanzi moderni sul carcere. Un affresco potente, rude e antiromantico, dal primo ingresso nella prigione di San Quentin a 17 anni alla Los Angeles di oggi, salutato in America come un caso letterario senza precedenti. Quindi dovrebbe analizzare un po' quella che è la condizione delle prigioni da parte di una persona che effettivamente ha vissuto quel contesto lì. Io l'ho messo nella wishlist, non so perché, effettivamente ad oggi non mi sento particolarmente chiamata da questo romanzo, ma deve esserci stato un motivo che mi ha spinto a mettercelo. Via col vento di Margaret Mitchell. Allora, questo l'ho ricevuto su Instagram come consiglio. Via col vento, non mi chiedete perché, io l'ho sempre snobbato questo romanzo. Viene descritto da tantissime persone come il loro romanzo preferito, il romanzo proprio della vita. Io sinceramente sono stata spinta da questi consigli perché poi effettivamente me ne hanno consigliato come mattone, non mi ricordo se estivo o no, comunque come mattone perché effettivamente lo è un mattone. Mi è stato consigliato. Quindi io, a seguito di tutte queste persone che lo descrivevano come il romanzo proprio imprescindibile, sono stata spinta ad aggiungerlo alla mia lista. La trama di Via col vento, devo essere sincera, nemmeno la conosco, nonostante ci sia il film cult che poi l'ha reso celebre. Io so solo quella frase che poi è diventata ormai emblematica, francamente me ne infischio, ma non so nemmeno contestualizzarla, non so proprio posizionarla all'interno della trama perché non ne so nulla e non ne voglio sapere nulla, per godermi appieno proprio la lettura. So solo che la protagonista è diventata celebre, Rossella O'Hara, però vabbè, fatemi sapere se avete letto Via col vento, se anche voi lo ritenete il vostro romanzo preferito. Poi qui abbiamo It di Stephen King. Questo romanzo mi è stato consigliato sempre come mattone ed effettivamente mi ha messo curiosità perché It mi è stato descritto come un romanzo horror sicuramente, ma anche un romanzo sull'amicizia, un romanzo sui legami che poi si vengono a creare fra questi bambini protagonisti, credo. Anche di It ho delle idee un po' confuse, so la trama proprio a grandi linee, però effettivamente non so lo svolgimento preciso tappa per tappa e anche questo ovviamente non lo voglio sapere perché poi essendo horror ci sta anche l'effetto sorpresa se uno è un po' ignorante. Fatemi sapere anche questo, cosa ne pensate. Su alcuni vado veloce perché poi effettivamente sono abbastanza famosi. Città sola di Olivia Lang, credo si pronunci, Olivia Lang, non ne ho idea.
Allora, questo è un saggio che in realtà non mi ha consigliato nessuno, infatti non so perché l'ho messo qui. Questo era un saggio che io volevo leggere, quindi mi sono autoconsigliata. È un saggio che parla, come dice il titolo, della solitudine. E secondo me il tema della solitudine è un tema che andrebbe proprio approfondito in questi nostri tempi, perché è, possiamo dire, il filo conduttore di questa generazione, il filo conduttore di questa società. Noi proprio marciamo, proprio galoppiamo verso il concetto di solitudine. Sempre più persone si sentono sole. La città, credo, l'autrice credo analizzi proprio il contesto cittadino e come questo spesso possa generare questo sentimento di solitudine, però a quanto ho capito lo fa attraverso quella che è una mappa forse letteraria e artistica, quindi analizzando per esempio i quadri, però anche di questo non so bene effettivamente la trama specifica, perché poi di fatto non l'ho neanche mai visto in libreria, non ho avuto modo di sfogliarlo, quindi rifacendosi proprio a quello che c'è scritto qui, bisogna aver toccato l'abisso per saperlo raccontare, per descrivere il vuoto avvolgente di una ferita che diventa uno stigma, o l'angosciante cantilena che rimbomba in una casa di cui si è da sempre l'unico inquilino. Olivia Lang rompe le pareti dell'ordinario e edifica all'interno della New York reale una seconda città, fatta di buio e di silenzio, un'onirica capitale della solitudine, cresciuta nelle zone d'ombra lasciate dalle mille luci della Grande Mela e attraversata ogni giorno dalle storie di milioni di abitanti senza voce. Un luogo in cui coabitano le esperienze universali di isolamento e i traumi privati di personaggi come Andy Warhol, Edward Hopper e David... scusate, non lo so leggere. Wojnarowicz, non lo so, in cui ogni narrazione ha allo stesso tempo evocazione e confessione. Quella tracciata da Olivia Lang è una visionaria mappa per immagini del labirinto dell'alienazione. Vabbè, poi non vado avanti, non proseguo perché è veramente lunghissimo, ci sono tantissimi libri, su alcuni devo andare spedita. Diciamo questi sono degli input. Ho voluto condividerli questi consigli per dare degli input anche a voi, però insomma mi ispira tantissimo questo saggio, se lo avete letto fatemi sapere se effettivamente vi è piaciuto. Le intermittenze della morte di Saramago. Questo mi è stato consigliato forse su YouTube, non mi ricordo se è su Instagram o su YouTube. Comunque dovrebbe essere il continuo di cecità. Forse su YouTube, se non ricordo male, però ecco dovrei andarmi a ricercare tutti i commenti, non lo so se effettivamente avrò modo di farlo. Mi è stato consigliato addirittura di leggere prima le intermittenze della morte e poi cecità, perché mi è stato descritto questo secondo romanzo come meno potente rispetto a cecità e quindi leggerlo dopo cecità potrebbe creare una sorta di delusione. Siccome io l'avevo iniziato a leggere cecità e poi l'ho interrotto, chi ha visto i miei video sa anche il perché, mi è stato consigliato invece di ricominciare da cecità, di partire prima da questo e poi continuare con quello. Le intermittenze della morte è sempre, se vogliamo, una sorta di distopia? Perché in un non meglio identificato paese, alla scoccare della mezzanotte di un 31 dicembre, si instaura l'eternità, perché nessuno muore più. Già da questo mi ha conquistato, perché effettivamente si dovrebbe riflettere sul tema della morte, cosa significa la morte, se effettivamente l'eternità è auspicabile o meno, se effettivamente noi fossimo dotati di una vita illimitata, ne sapremmo godere, saremmo felici di questa cosa, magari inizialmente sì, ma poi a lungo andare, quindi dovrebbe essere incentrato su queste tematiche qui, e ovviamente come lasciarmelo sfuggire. Poi abbiamo La ragazza del convenience store di Sayaka Murata. Questa è un'autrice che in realtà ultimamente è stata un po' in auge, ecco, perché di fatto si è parlato di lei forse con Parti omicidi, se non sbaglio, che dovrebbe essere l'ultimo suo romanzo. Non sono tanto aggiornata sulle ultime uscite, però mi intrigava questo qui perché narra di una 36enne, Furukura Keiko, che è single e molto introversa. È sempre stata una ragazza strana, ragion per cui ha deciso di provare a conformarsi alle aspettative della società e della famiglia, abbandonando gli studi, per lavorare in un Konbini, un piccolo convenience store giapponese aperto 24 ore su 24, 7 giorni su 7. È qui che è impiegata da 18 anni con un contratto part-time. I suoi genitori e le poche amiche d'infanzia sono preoccupati per lei e sperano che presto o tardi possa sistemarsi e mettere su famiglia. Keiko però sembra incapace di adeguarsi alla norma, si è sempre comportata in modo diverso. Ed è con questo spirito anticonformista che paradossalmente affronta ogni cosa dell'universo circoscritto o del Konbini, al quale si consacra nella maniera più assoluta. Allora, questo, rileggendo la trama, so perché l'ho inserito nella mia lista, ogni volta c'è un protagonista un po' strano, diciamo così, un po' anticonformista, che non riesce a integrarsi nella società, quel libro lo devo leggere ovviamente.
lo devo leggere e quindi questo l'ho messo qui per questo motivo qui. Poi qui c'è Elegia americana di J.D. Vance. Mi fa ridere perché ho fatto un miscuglio, anche questo non me l'ha consigliato nessuno, anche questo è stato un consiglio che ho dato a me stessa, perché di questo avevo visto su Netflix che ne è stato tratto un adattamento cinematografico con Amy Adams, che è un'attrice che io personalmente apprezzo particolarmente. Dal trailer sembrava molto interessante perché poi c'è anche Glenn Close e poi ho scoperto che in realtà era tratto da un libro e quindi ho detto leggerò prima il libro e poi vedrò il film. E quindi motivo per cui l'ho messo appunto all'interno della mia lista. I nonni di JD sono sporchi, poveri e innamorati quando emigrano giovanissimi dalle regioni dei Monti Appalachi verso l'Ohio nella speranza di una vita migliore. E già da qua, insomma, come i protagonisti un po' così, un po' strani, già da qua mi ha conquistato. Ma quel sogno di benessere e riscatto è solo sfiorato, perché prima di diventare uomo il loro nipote lotterà a lungo con la miseria e la violenza domestica. Una madre tossicodipendente, patrigni nullafacenti che si susseguono uno dopo l'altro, vicini di casa alcolisti capaci solamente di sopravvivere con i sussidi e lamentarsi del governo. Eppure quella che Vance racconta senza indulgenza non è l'eccezione, ma la storia in filigrana di un paese intero. Non lo so, mi intrigava un po' queste tematiche che mi sembrano molto tematiche appunto sociali, che analizzano quello che è poi il contesto di un paese che è l'America, quindi mi intrigava con la trama, quindi l'ho salvato. Poi abbiamo Pastorale americana. Questo romanzo qui mi è stato consigliato, me lo ricordo perfettamente, sotto al video Il libro che frantuma il sogno americano. Per me il libro che frantuma il sogno americano, in quel video specifico lì, era Uomini e topi. Sotto ai commenti invece mi è stato scritto che il vero libro che frantuma il sogno americano è Pastorale americana di Philip Roth. Quindi dal momento che io effettivamente sono sempre stata incuriosita da questo autore, in realtà non ero incuriosita da questo titolo qui. Il libro che mi incuriosiva e che stava nella mia lista era La macchia umana, perché ne avevo sentito parlare bene e mi ispirava effettivamente. Però poi a seguito di questo consiglio qui ho detto vabbè, forse potrei partire da questo visto che mi è stato consigliato. Fatemi sapere che cosa ne pensate di Philip Roth, se lo avete letto, in generale dell'autore, ma nello specifico anche di questo libro qui, perché appunto è un po' forse un autore imprescindibile nel momento in cui ci approcciamo alla letteratura americana. Siccome io appunto sto esplorando piano piano questo territorio per me insondato, mi sembrava giusto aggiungere un tassello. Upstream, saggi selezionati, questo è in inglese, mi sa che forse non l'ho trovato in italiano. Questo mi è stato consigliato su Instagram e fondamentalmente l'autrice Mary Oliver in questi saggi racchiude, la trama anche in inglese, però per darvi un'idea, quello che è proprio lo stupore e l'ammirazione di fronte al mondo naturale. Sembra proprio da come si descrive nella trama, sembra proprio uno di quei libri che effettivamente io potrei amare, quindi di immersione totale nel contesto naturale e di ispirazione che si trae dalla natura. Anzi, se avete dei consigli proprio inerenti a questo argomento qui, il mondo naturale, le meraviglie del mondo naturale e l'ispirazione che questo mondo può darci, mi fa molto piacere riceverli, perché poi effettivamente mi piace come tematica. Già con Walden, che è un saggio secondo me imprescindibile su questo tema qui, su ritrovare proprio una connessione che sia effettivamente intima con la natura, ispirazionale anche, secondo me quel saggio lì è un po' il capostipite di tutta poi quella letteratura che è derivata da lui. Però appunto mi piacerebbe scoprire anche altro rispetto a Walden e questo sembrava appunto molto interessante. Poi abbiamo La città e le stelle di Arthur Clarke. Questo anche me lo ricordo, mi è stato consigliato forse sotto uno dei miei primissimi video, se non sbaglio, perché dovrebbe essere un romanzo di fantascienza. Un'immensa città del futuro, una super civiltà arrivata all'ultimo stadio dello sviluppo sostenibile, un pianeta deserto, ostile, proibito. È in questo scenario che si muove Albin, il giovane eroe del romanzo. Quindi questo l'avevo selezionato proprio perché mi andava di rifare un tuffo nella fantascienza, che a me piace sempre, però effettivamente l'ho un po' accantonata, quindi volevo riscoprirla. Poi abbiamo I ragazzi della Nickel, che sinceramente di Colson Whitehead, sinceramente non me lo ricordo questo romanzo, però le tematiche sembrano proprio rispondere al mio gusto, perché un ragazzino abbandonato dai genitori e cresciuto dalla nonna assimila tutte le massime e gli insegnamenti di Martin Luther King. Elwood viene spedito in un riformatorio chiamato la Nickel Academy, la cui missione è provvedere a un'educazione fisica, intellettuale e morale così che il piccolo delinquente possa diventare un uomo onesto e rispettabile.
Questo sulla carta, perché nei fatti la Nickel Academy è un vero e proprio labirinto degli orrori. Quindi questo mi ispirava per le tematiche. Guida galattica per gli autostoppisti, sempre del ciclo fantascienza. Questo libro mi è stato descritto e consigliato come divertente, ironico, no sense. Allora, io non amo tanto il no sense nei libri, non mi ispira come cosa, però effettivamente è un po' una pietra miliare forse della fantascienza. Lo nominano in tantissimi film, fa parte proprio della cultura. In The Big Bang Theory, per esempio, lo nominano. Quindi effettivamente volevo esplorare anche questo ciclo, perché poi è un ciclo di racconti. Fiorirà la spidistra di Orwell. Non mi ricordo questo consiglio chi me l'ha dato, però sembra molto interessante. La spidistra, per la capacità di resistere al caldo e al freddo, alla polvere, alla mancanza di luce, senza richiedere particolari cure, è la pianta più diffusa nelle abitazioni della piccola borghesia inglese. Per Gordon Comstock, il protagonista del romanzo, la spidista costituiva dunque il simbolo di un mondo che detestava. L'opaca rispettabilità borghese, il conformismo, la meschina aspirazione al benessere materiale come fine ultimo della vita. Gordon si era ribellato e, disprezzando le legittime ambizioni dei familiari, aveva rinunciato a impieghi redditizi per un misero posto di commesso di libreria che gli dava solo il minimo per vivere in una squalida soffitta. Ok, questo libro ho capito perché l'ho messo nella wishlist, mi ispira molto dalle tematiche che vengono trattate, poi è di George Orwell. Insomma, potrei effettivamente esplorare altro dell'autore a parte 1984, fatemi sapere se l'avete letto. Ubik di Philip Dick. Questo penso che sarà uno dei miei ultimi acquisti, non perché non sia tratta da Philip Dick, ma perché io ho ancora quel mattone enorme che doveva essere una delle mie letture estive, ovvero i racconti, dal 1947 al 1951 se non sbaglio, di Philip Dick, un'antologia di racconti. Tra l'altro da questa antologia di racconti è stata tratta una serie TV che, se vi piacciono le serie TV distopiche un po' fantascientifiche, vi consiglio, Electric Dreams. Io l'ho scoperta così per puro caso su Amazon Prime, ho visto in seguito che era effettivamente liberamente tratta dall'antologia di racconti di Dick. Mi ha ricordato un po' le tematiche che poi effettivamente vengono spiegate meglio e approfondite in Black Mirror. Black Mirror è un po' la serie TV per eccellenza del distopico e della fantascienza. Io amo Black Mirror perché poi mi dà quel senso di inquietudine reale, di inquietudine forte, proprio perché sono cose che potrebbero succedere o che succedono già, prese in un'ottica totalmente distopica, quindi è ciò che lo rende effettivamente inquietante. Electric Dreams è un po' più fantascientifico da quello che mi ricordo, perché l'ho vista anni fa, però ve la consiglio se vi piace la cosa distopica, ecco, le serie TV distopiche. Quindi Ubik, dicevo, sarà uno dei miei ultimi acquisti proprio perché ho ancora tante cose da leggere di Dick. Ad esempio pure Dottor Futuro, uguale. Dottor Futuro però mi intrigava tantissimo. Jim Parsons è un medico di talento, abile nelle più avanzate tecniche mediche e occupato a salvare le vite umane. Ma un incidente stradale lo proietta improvvisamente a centinaia di anni di distanza, nella San Francisco del futuro, dove Parsons scopre con orrore una civiltà incredibilmente avanzata dal punto di vista genetico, ma guidata da discutibili valori etici e in preda a lotte intestine fra fazioni rivali. Una società che abbraccia il culto della morte e si fonda sulla distruzione e sulla violenza. I presupposti anche qui per far sì che questo libro mi piaccia effettivamente ci sono. Fatemi sapere se l'avete letto. Un oscuro scrutare, sempre di Dick. Qui ho ricevuto una sfilza di consigli di Philip Dick, ma effettivamente come non accoglierli? È un autore che effettivamente io vorrei approfondire, quindi ben venga. Poi qui abbiamo un consiglio che in realtà non è proprio un consiglio, ma un'ispirazione che ho tratto da un post di Instagram. The Anxious Generation, quindi la generazione ansiosa, però questo è tutto in inglese, io non so se si trova in italiano. Non so se su Goodreads non l'ho trovato o se effettivamente non si trova. Questo potrebbe essere un problema. Credo parli, da quello che mi ricordo, dell'impatto che la tecnologia e i social media hanno avuto e continuano ad avere proprio sull'infanzia, sulla salute mentale anche di questa generazione, che quindi viene descritta come la generazione ansiosa, una generazione in cui questo continuo confronto, questo costante compararsi e paragonarsi con le altre vite genera questo senso proprio di insoddisfazione, e come questo poi vada ad impattare a livello proprio educativo e formativo sulle menti dei giovani bambini, dei ragazzi. Quindi insomma era un saggio che mi intrigava per le tematiche che trattava, per questo motivo l'ho segnato qui. Poi Non mi dimenticare è
un graphic novel, una graphic novel, io ancora non ho capito se si declina al maschile o al femminile, sembra appunto molto bello perché parla del tema dell'Alzheimer. Clemens si sente impotente davanti all'improvvisa accelerazione della perdita di lucidità di sua nonna, che continua a cercare di scappare dalla casa di riposo di cui è ospite da tempo. L'istituto vorrebbe sedarla per farle passare la voglia di scappare, ma Clemens pensa che se solo potesse riconnettere la nonna ai suoi ricordi più cari, forse riuscirebbe a farla stare meglio, a farle ricordare cose che la ancorino alla realtà. Così la rapisce e inizia un viaggio complicato e ben più prosaico di quanto immaginasse, verso la casa in cui la nonna è cresciuta. Sembra proprio una storia commovente, dolce allo stesso tempo. Le tematiche che tratta sono tematiche importanti, molto spesso sottovalutate, perché riguardano gli anziani principalmente. Tutto ciò che riguarda gli anziani molto spesso viene un po' così, snobbato, perché gli anziani sono proprio l'ultima ruota di questa società. Nessuno guarda più agli anziani, ai nonni. E quindi non lo so, mi sembrava una storia commovente, bella. Primavera silenziosa di Rachel Carson. Questo anche è stato un consiglio che io ho dato a me stessa, mi fa ridere, perché questo libro in realtà mi ha incuriosito a seguito della sua citazione all'interno di un telefilm. Un telefilm? Siamo tornati negli anni 90. Di una serie TV. Oddio, la serie TV era Il problema dei tre corpi, se non sbaglio. Una serie TV fantascientifica, finisce un po' così, chissà quando rifaranno quella dopo. Queste sono le cose che odio delle serie TV, questo tenersi sospeso, poi te la dimentichi e ti devi riguardare tutta la serie prima perché ormai l'hai rimossa. Vabbè, comunque non è male come serie TV fantascientifica, adesso a parte tutto in realtà mi aveva un po' catturato, e si parlava di questo libro, Primavera silenziosa, che in realtà, a quanto ho capito, è un po' un capostipite di quella che è poi diventata la tematica ambientalista. È raro che un libro riesca a modificare il corso della storia, eppure questo saggio è riuscito a farlo. Il libro di Rachel Carson, Pietra miliare dell'ambientalismo, è la prova innegabile di quanto il potere di un'idea possa essere di gran lunga più forte del potere dei politici. Carson prevede con forte anticipo sui tempi gli effetti delle tecniche impiegate in agricoltura, dell'uso degli insetticidi chimici e di sostanze velenose, inquinanti, cancerogene o letali, sull'uomo e sulla natura. Dopo la pubblicazione dell'opera nel 1962, il DDT è stato vietato e si sono presi una serie di provvedimenti legislativi in materia di tutela ambientale. Quindi, insomma, a quanto ho capito, tratta proprio queste tematiche in anticipo rispetto ai tempi, perché appunto qui parla del 1962, non so bene effettivamente quando è stato pubblicato questo saggio, però volevo leggerlo. È entrato nella mia lista. Poi qui ho una serie di consigli che mi sono stati dati sotto a un mio recente video, non mi ricordo bene quale, di letteratura sempre orientale. Questi 3 consigli me li ha dati la stessa persona in un unico commento, se lo ritrovo ve lo linko, cioè ve lo metto qui. Mi intrigavano perché mischiavano proprio tematiche appunto dal sapore orientale con un contesto storico ben preciso. Ad esempio, La donna dal kimono bianco, siamo nel Giappone del 1957, il matrimonio combinato della 17enne con il figlio del socio di suo padre garantirebbe alla ragazza una posizione sociale di prestigio. La ragazza però si è innamorata dell'uomo sbagliato, è un marinaio americano, quello che in Giappone viene definito un gaijin, credo, uno straniero. E poi questo è del 1957 e poi c'è una sorta di alternarsi di piani temporali, perché da quanto ho capito, perché poi ci ritroviamo negli Stati Uniti oggi. Sembra un romanzo molto bello, così come Il gusto proibito dello zenzero. Questa persona in particolare che mi ha consigliato questi romanzi ha parlato proprio dell'intersecarsi della storia giapponese con quella degli Stati Uniti in tutti e 3 i libri. Per esempio, qui l'America è in guerra ed è attraversata da un razzismo strisciante. Henry, giovane cinese, è solo un ragazzino, ma conosce già da tempo l'odio e la violenza. Ma un giorno Henry incontra 2 occhi simili ai suoi. Lei è Keiko, capelli neri e francetta sbarazzina, l'aria timida e smarrita. È giapponese e come lui ha conosciuto il peso di avere una pelle diversa. Quindi quando ci sono queste narrazioni storiche a me appunto affascinano sempre. E poi infine, ultimo consiglio di questo commento, Venivamo tutte per mare. Una voce forte, corale e ipnotica racconta dunque la vita straordinaria di queste donne, partite dal Giappone per andare in sposa agli immigrati giapponesi in America. Quindi questo è un pochino diverso perché si tratta appunto di un romanzo corale, quindi a più voci, in cui queste donne raccontano, sembrerebbe, la loro esperienza. Anche qui
c'è proprio un intersecarsi di America e Giappone. Quindi anche questo mi sembrava molto interessante. Devo andare un po' più spedita perché sennò questo video dura una quaresima. Allora, un altro romanzo che mi hanno consigliato su Instagram, quando ho chiesto consiglio di un libro che fosse effettivamente dalle tinte un po' cozy, appunto, questo termine che a Instagram piace tanto, quindi libro coccola, e mi hanno consigliato un giallo sullo stile della signora Fletcher, ovvero Agatha Raisin, che a quanto ho capito in realtà ha scritto una serie di gialli, quindi dovrebbero essere sequenziali, se non sbaglio. Sì, i primi 2 romanzi di una serie di culto in tutto il mondo. Quindi c'è questa detective che, da come me l'hanno descritta, richiamerebbe un po' le atmosfere della signora Fletcher, quindi quel giallo in che leggi non perché vuoi sapere chi è l'assassino, ma perché c'è tutto quel contorno di coccola, appunto. Quindi questo lo volevo leggere, un libro così, quindi l'ho messo nella lista. L'incubo di Hill House me l'hanno consigliato sempre su Instagram come lettura perfetta per il periodo autunnale. In realtà effettivamente di Shirley Jackson io volevo esplorare un po' di libri. In realtà mi hanno consigliato sia L'incubo di Hill House sia Abbiamo sempre vissuto nel castello. Ci sono pareri discordanti su Shirley Jackson, che è un po' la regina, se vogliamo, di questo stile un po' così inquietante, gotico. Horror non lo so se è horror, se è considerabile horror, però appunto viene descritta molto spesso come lenta, quindi come romanzi d'atmosfera che creano questa sensazione inquietante, ma in cui poi non succede nulla di fatto. Quindi se avete letto Shirley Jackson datemi la vostra opinione e soprattutto ditemi da quale romanzo dovrei partire, perché io sarei indecisa se dall'incubo di Hill House oppure da Abbiamo sempre vissuto nel castello. Poi altro consiglio, la saga dei Cazalet, spero si pronunci così, mi è stato consigliato qui su YouTube, me lo ricordo perfettamente, come una saga coccola. Si segue proprio il percorso di questa famiglia. Il primo dovrebbe essere Gli anni della leggerezza, e a quanto ho capito ogni testo di questa saga affronta una fase della vita, quindi gli anni della leggerezza, poi c'è magari la parte più matura, adesso non so bene nello specifico tutti i nomi dei libri. Io non ho un rapporto molto piacevole con le saghe, perché appunto non so se mi ispira l'idea di rimanere così tanto a lungo ancorata a una stessa tematica, però mai dire mai, non ne ho letta mai una, effettivamente se questa mi è stata consigliata mi intrigava. In genere le saghe sono tipiche dei generi fantasy. Siccome io non leggo fantasy, potrebbe essere effettivamente un modo per iniziare con una saga, anche se effettivamente c'è un'altra saga che mi intriga, che è L'amica geniale, vedremo. Poi c'è Borgo Sud, mi è stato consigliato, di Donatella Di Pietrantonio, che dovrebbe essere, se non sbaglio, se non ricordo male, sì, il seguito dell'Arminuta. Quindi siccome effettivamente mi era piaciuta l'Arminuta, qui si riprende dopo un periodo di tempo la storia della protagonista con la sorella Adriana, quindi diciamo è una continuazione proprio della storia. Poi Lo squalificato di Osamu Dazai. Questo testo mi è stato consigliato sempre da quella persona che mi consigliò a suo tempo dei romanzi giapponesi. Mi ha consigliato questo testo qui e effettivamente io l'ho salvato perché la storia mi intrigava. Lo squalificato narra la storia di un uomo, Yozo, che sentendosi rifiutato dalla società nella quale vive, deve affrontare una condizione esistenziale di estrema solitudine. In bilico fra il piacere di infrangere il codice sociale e il sentimento di colpa per non sapersi adeguare a esso. Ripeto, c'è un protagonista un po' strano che non riesce ad adeguarsi al contesto sociale? Il libro finisce nella mia wishlist. Sono una persona molto molto prevedibile. Datemi dei classici, delle tematiche sociali importanti, delle tematiche che riguardano il razzismo, delle tematiche che riguardano l'incapacità di conformarsi, e quel libro lo devo leggere. Questi 2 consigli sono abbastanza recenti. Uno è Il ritratto di Dorian Gray di Oscar Wilde. Io effettivamente non mi capacito di come questo testo non sia presente nella mia libreria. L'ho letto forse al liceo, quindi insomma è una lettura di anni fa, però sempre in quel formato di compendio in lingua inglese, quindi era una versione ridotta, lo dovrei rileggere. Effettivamente poi si sposa perfettamente con l'atmosfera autunnale di questo periodo. E poi un altro consiglio, La mite di Dostoevskij, che in realtà non era proprio un consiglio di lettura, era una condivisione di lettura, ed effettivamente leggendo la trama mi ispirava, perché poi Dostoevskij è l'autore russo per eccellenza che tutti consigliano di leggere,
Qui infatti su Goodreads ci sono certe recensioni, ad esempio di questa: non mi sento degna di Dostoevskij, mi pare di assumere forma inutile e amorfa quando mi approccio ai suoi testi. Oppure Dostoevskij è uno dei miei autori preferiti, l'ho scoperto nell'età adolescenziale e adesso leggo più libri che posso. Insomma, ci sono tutte recensioni. Dostoevskij è amato da tutti, quindi io prima o poi mi dovrò cimentare in una lettura di Dostoevskij. Penso che prima di comprare La Mite, che effettivamente forse mi è stato descritto anche come un romanzo breve, inizierò da quello che possiedo, ovvero Delitto e Castigo. Forse questo inverno potrebbe essere il periodo propizio affinché io effettivamente finalmente mi approcci a Dostoevskij. Vedremo. Allora, questa lista finisce qui, ma non finisce qui, perché in realtà, essendo su Goodreads, è una lista in continua espansione, proprio come la mia libreria. Ovviamente vi aspetto nei commenti per sapere se avete letto qualcuno di questi romanzi, per avere la vostra opinione, se vi ispirano. Appunto, se questa condivisione è stata utile e vi ha portato ad arricchire anche la vostra di wishlist, e ovviamente aspetto anche ulteriori consigli. Se avete dei libri da consigliarmi su quelle che vi ho detto essere proprio le tematiche che mi conquistano, ovviamente sono aperta ai consigli e ad aggiornare questa lista qui. Tra l'altro è una lista consultabile da tutti, quindi qualcuno di là che in questo momento sta cucinando potrebbe cogliere lo spunto per andare a spulciare nella lista e, perché no, farmi trovare qualche regalo di Natale. Anche perché, voglio dire, è aperta, quindi è consultabile. È consultabile, si può sempre consultare e far trovare delle sorprese. Detto ciò, io non posso che augurarvi una buona settimana. Vi do appuntamento come al solito al prossimo video del lunedì. In realtà vi ricordo di attivare la campanella, perché chissà, potrebbe uscire una piccola sorpresa nel fine settimana con un nuovo video. Quindi rimanete sintonizzati. Vi ricordo che se vogliamo rimanere in contatto potete trovarmi anche su Community. E niente, vi auguro una buona giornata.